Hai dei pezzi di ricambio? Tieni saldi i tuoi bulloni! Gloria ai singoli re! Cosa c'è adesso? Che la dama oscura vegli su di te? Sentiamo la tua storia! Ciao! Grazie a tutti. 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 Sto ascoltando. Sto ascoltando. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 Lavoro completato. a tutti. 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 Lavoro completato. I tempi bui passeranno Il tempo è prezioso Attestalo Sempre Che si dice? Felice di averti aiutato Spero che tu abbia una buona ragione Vittoria per Sylvanas Noi proteggiamo ciò che è nostro Ah, una faccia nuova Ci ricorderemo di te Ah, una faccia nuova Ah, una faccia nuova Ho riparato diverse linee di faglie Tu ci hai aiutato con una delle più grandi La pietra del giuramento è stata caricata? Parte del suo potere è stata ripristinata Ma temo ci sia qualcosa che le impedisca di manifestare il suo vero potere Forse ha abbastanza potere per una piccola richiesta A presto Buona fortuna Che il tuo volo sia sereno Lavoro completato Lavoro completato A ostacolarli a Bactros Razaget ha ripristinata Razaget ha ripreso ad attaccare personalmente Se Bactros cade Anche l'intera Anche l'intera vastità azzurra cadrà Presto Dobbiamo fermarla Prima che tutto sia perduto Speriamo Di non doverla affrontare da soli Bactros Bactros è collegata alle principali linee di paglia della vastità azzurra Se venisse distrutta Gli archivi cesserebbero di esistere Insieme al resto della vastità azzurra Non è venuto nessun altro Drago Blu ad aiutarci Non ancora Toccherà a noi fermare tutto questo Sono con te Sì prudente Andrà tutto bene Come posso aiutare? Torno presto Giovane Non puoi mostrare alcuna pietà per Razaget Ha fatto la sua scelta Capisco No Tu no Hai un'anima gentile So che esiti all'idea di combattere contro altri della tua razza Io ho mostrato troppa pietà una volta Due volte Troppe volte Finché non è stato troppo tardi Parli del tradimento di Naltarion Non commettere il mio errore, giovane Non può esserci pietà senza giustizia Ricordalo Grazie, Sindra Dosa Lo farò Lo spero davvero, mio caro Da quale stormo provieni? Addio dunque, giovane Addio dunque, giovane Grazie Grazie a tutti. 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 E' fuori dalla mia portata. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Non ho avvicini. a tutti. a tutti. a tutti. Andrà... a tutti. a tutti. e... a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. serve a tutti. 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 a tutti.